Amici di Sportisti, ciao da Salvo Geraci, benvenuti alla Fincantieri di Palermo e Fincantieri Canicattì. Siamo nella 19ª giornata del girone B del campionato Under 17 siciliano. Tantillo riceve nuovamente, poi con la punta per la sponda di Viviano. Pallone che resta su, poi conclusione d'esterno da parte di Tantillo. Interessante. Di Maggio, rinvio incerto, colpo di testa leggero di Cristian Genova. Tantillo va a sfidare in questo modo Narbone, si deve fermare. Tantillo, cross un pochino sporcato dagli avversari. Viviano appoggio a Catanzaro da fuori, Sciarrino la respinge. Tantillo scambio con Catanzaro, pallone verso il centro, c'è il tiro con Sciarrino che si butta contro la conclusione provata da Scurato. Catanzaro, pressione asfissiante di Carta, ma c'è il pallone recuperato da Genova davanti Di Maggio. Genova col sinistro risponde Di Maggio in calcio d'angolo, altra chance grossa per il Canicattì. Conclusione al volo di Urso, pallone che si impenna. Finta nella battuta, va Tantillo in mezzo, c'è il pallone che sfila e Ciglio lo mette dentro. È lui l'ultimo a toccare, vicino alla linea di porta. 1-0 Fincantieri, il gol di Cilio. 5 minuti per segnare il gol del pareggio per il Canicattì, ma ad avere più possesso palle la Fincantieri con questo lancio profondo. Scrimenti si inseriscono in due, ma Scrimenti calcia, colpisce il palo a botta sicura Tavella, ed eccolo qui, il triplice fischio è ufficiale. L'1-0 della Fincantieri sul Canicattì decide il gol di Ciglio, il settimo in campionato.